Facciamole noi le prese, eh, facciamole noi! Dottami in due, sui paio, Silvia Scobarini, Francesca Casella. Vi ripeto, dottami in due, bluato, filetti, meno 69 kg. Silvia Scobarini, Francesca Casella. Vai subito su! Mezza! Mezza, mezza! Vai, vai girotto! Vai girotto! Bravissimo, mezza, vai dietro, vai! Da buona, da buona! Da buona, da buona, bravissima! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai qui! Vai, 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 vai! Vai sopra! Basta, prende! Un quarto, tre! Bene! Chiamiti l'alto sulla pancia! Un quarto, tre! Chiara, venuti! Basta! Bene! Bene! E se te ti dai la camicia, non lo ricaventa' questa storia! Basta, Fede! E' la tua alza! Alza di! Alza di! Basta! E' il tuo, Fede! E' il tuo! E' il tuo! E' il tuo! E' il tuo! Petro giù, petro giù! Vai, preso, vai! E la niente, c'è un altro caso! Goli! Quattro! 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 Dipendente, il resto! L'arco, il graia! Era anche un'altra! L'assoluto! L'assoluto numero! Maestre! Blu! Quant'è? Provate! Vede, su! Piaggio! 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 Cosimo! Gaccia! Brava! Assoluto! Piaggio! Piaggio! Cosimo! Pagano! Piaggio! Cagano! Piaggio! Pagano! Piaggio! Pagano! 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 bravo vedi, cerca di andare in ginocchio vai vai, esci subito subito vai, esci, esci, esci mezza profonda mezza profonda giro mezzo di lui ultima chiamata per la lingua e si che ha scomparì ultima chiamata per la lingua e si che ha scomparì 19 e 2 ci siena di male ho 4 dammi 4